Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Ori, il secondo capitolo Bini, è passato una settimana e quindi non mi ricordo proprio un casso Però dai, diciamo che forse riuscirò a capire le mosse da rifare Oh cacchio, è questo cos'è? Ah, è vero che abbiamo preso un nuovo capitolo Un nuovo capitolo, una nuova abilità Bello, bello, mi piace Ok, dobbiamo farli più di cose Allora, vediamo un pochino Da che parte andiamo ragazzi? Aia, aia, botte, botte, botte da panico Ok Aia, aia, botta, botta, botta Mamma mia Ci fosse un save Ma che mi farebbe più schifo, schifo Sapete che io non ho proprio idea di dove andare? Aia, botta da panico Sembra che qua ci sia qualcosa Ok Ho preso, eh, l'ho preso Dove cacchio devo andare? Salve Qui non è che si cade e si muore Esattamente si cade e si muore Che bella coscia Devo rifare tutto dal capo Ma lei è molto gentile, sa? Proprio carino, carino È stato una cosa proprio fuori dal comune È la miseria Ma che astrusità Eh Ok C'è paura di salvare? Non so Che cazzo so Dov'è qui? Eh Ma noi siamo venuti qua Avevamo fatto tutto questo casino Prima fino a qua Oh che brutta coscia E chi se lo ricordava? E io come faccio a salvare adesso? Mi attacco al pifero Allora, vediamo un po' Tac, tac Tac Eeeh Tac Ok Questa l'abbiamo faccionata Qui non è che c'è qualcosa, no? Dacci di Dacci Vabbè Va, va Pa Uno Due Tre Metellatico Mamma mia Eh Allora, io non la vedo proprio Felice felice Perché Ah, ho capito Non mi ci prova Ma porca di quella Ok Mi sta prendendo un colpo Aia Ma porca Tutto da capo? No, vero? Tutto da capo? Ma chi è sto figlio di Troia Che ha fatto sto livello? No, vorrei conoscerlo Porca miserica Tutto da capo Questo me l'ha salvato Dai Allora Proviamo ad andare a parte Allora che vi dici che devo andare a fronte a qua? Scusate Eccoci qua Ovviamente Eva Pangulo Sarà un dito in culo Sto livello E come cazzano la mia Arrampico io Ok Ma non è bello Ciò che vedo E non è bello anche ciò che piace E' un bel cazzo di casino Ok Ahia Non si attacchi per piacere Dove cazzo devo andare di là Perfetto Ci sono andate proprio bene Ma porca di quella vacca Ok Ho forse Capito Di essere nella merda Però dai l'ho capito Dove cazzano la sono Oh porca miseria Ho sbogliato Ok pendilo però Che miseria Ah rimasto lì Che gioia Anche i bug mi prendo Allora io Sono Un po' Insomma Sì Non ho capito un cazzo Di quello che devo fare Questo non si romperà mai Quello se non si rigenera Sono un po' Nella cacchetta Ok miseria Rigenerati così almeno Mi sto un po' Tranquillo Perché Ciò ma si Quanto ci vuole Perché si rigeneri Eh Accidenti a lui Ecco qua Non posso stare Agrappato Un cazzo Lì si potrà andare Vediamo Non sembrerebbe Però a capire Il segreto Che sono Messi Vabbè Andiamo Ok Sarola Ok Quindi io devo andare Di là Sì sì Un attimo Solo eh Arriverebbi Re sì Aspetta Diciamo che Che botta da panico Cuidiamoci Ok Allora Non si va Devo fare qualcosa Eh Che bello Sarà vendita in culo Sapete Ma porca miserica E se sarà bello Ah Brutta Brutta Storia Si vanno Al datto Qua Santa Miserica Cosa ho visto Cosa si vedono I miei occhi Dall'altra parte Si faceva Dall'altra parte Come cazzo Ci arrivo Io Ho saltato Un pezzo Fly Allora Allora Ok Prevedo che saranno cazzi Veramente Tanto acidi Non ho capito Non ho capito un cazzo Di dove devo andare Sapete Ma proprio niente Non ho capito Neanche se devo colpire qualcosa Allora proviamo Allora scusate ho sbagliato Proviamo a fare Ce la faccio Ne sono abbastanza sicuro Questo No ho sbagliato Alla grande Questo va qui E Cos'altro Tolto Questo qui Va qui Ok Andiamo un po' Ok Oh cazzo Oh cazzo No Ok Ok Va bene Siamo nella merda O ho fatto una bella cosa No chiedo eh Perché Sapete che mi è un bel cazzo di casino Ok No Ho tolto il Mannaggia Beh Mannaggia Allora Qual era questo Mi ricordo Già più Siamo posto No Questo era Quell'altro Buttissimo Era Questo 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 Ok Grazie eh Molto gentile Perfetto L'ho preso Pina faccia Quindi facciamo così Facciamo così Facciamo così Facciamo così Facciamo così E dovremmo essere a posto E questo basta romperlo così a mano Oh Cavoli Ah Proprio un pelino di roba Proprio un cazzo Eh C'è qualcosa però Dai Eccoci qua Dove siamo Perfettico Sì Perfettico Sono contento Dai Ok Cerchiamo di Star calmi Facci Grazie Questo è dove siamo venuti No? Sono già perso Sì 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 Scusate ma Sapete che io Ho La propensione Per perdermi Sempre e ovunque Allora Questa l'abbiamo Esplorato Veno malo Eh Sì Quindi devo andare Di là Ok Oh cazzo Ok Allora Io Proverai un attimo Di qua Perché c'è No che mi fai uscire Porca L'hai messo proprio In un posto In un posto di merda Lo sai Ok Così almeno Dovremmo poterci Ah Essere un po' In salvo Perfetto Allora Siccome Qui sono tutti brutti Cattivi Ah lì c'è un punto D'entrata Non mica l'avevo visto io Oh cazzo Vaffacculo Bastardo Come pochi Oh ce l'ho fatta Che brutto Che brutto Brutta persona Che è lei Ok Parola Come mi sento Nella merda E Mi sento un po' Così Sicuramente Sarà da andare qua Però devo capire Come cosa fare Cioè Non è che sia Intuibile Proprio il cento per cento L'è un po' stronto Sa Ma Tanto Tanto stronto Eh Che Che Porca Allora Questo lo devo Ok Far così Sembrerebbe di sì Senza morire Grazie Eh Non ce la faccio Dovevo usare Quello come trampolino Ci ho pensato adesso Che cazzo di giro ha fatto Ok Forse Forse il cazzo Ce la facciamo A far schifo Ok Eh Devo semplicemente uscire Rientrare Bene E sperare che il tipo Si sia rifatto Se non si è rifatto Usiamo il talento Di far Di rifare Tanto questo non ci serve più Adesso Il talento che si rifanno Eh Dunque i miei amici E' stato presente No I miei amici si ingerano più velocemente Ok Quindi io vado qua Poi faccio così Ok E non si è rifatto Un cazzo di nessuno E adesso Sono contento Quindi devo per forza morire Non c'è altra soluzione Va bene Moriamo Perfetto Quindi io farei un attimo Così Perfetto Quei ragazzi È molto gentilo Quindi ci rigeneriamo Un attimo Eh ce la facciamo ragazzi Non è difficile Dai Questo posso Se esplodessi Grazie È molto gentilo Eccoci qua Vai Perfetto Eh Ci sto provando Porca La vacca Bastarda Oh Uff Cavolo Oh salve Che bella cosa Mi hai salvato la vita Guarda Questa sì che è stata Una bella notizia Dove siamo? Farvi della mappa Va Ok di qua quindi Non c'è niente Non c'è Almeno niente Che io riesca a fare Che bello Sono contento Oh salve Signor Mapparo Mi fa tanto piacere Vederla Sa Ah Ah Questa Questa Perfetto Oh Beniamino Del cartografo Cos'è sta roba? Cos'è sta roba? Scusate Dettagli Cuore Vicido Ne devo prendere parecchi Ci sarà da divertirsi tanto Vero? Delle sbaccarate Chi è che mi ha urlato? Non si fa così Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Quindi se io vado giù qua Eh Perché sono andato giù qua? Scusate Io non capisco Oh porca Ok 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 Ci siamo Perché non capivo Ah quindi No Impossibile C'è lui Allora Allora Qui devo capire Come ci si arriva Perché da qui non ci si arriva Quindi va bene Scusi lei Dove morirci No Oh la miseria Come è estruso lei Non ci fa così Ok Vai vai morirci Gatto Gentilo E già vi faccio un'altra Bene Allora Ah è vero che adesso si generano sempre Devo togliere quel coso Carità eh Se uno volesse farmare Però Io devo anche un po' un attimo Controllare le cose come vanno qui E dopo magari signore Molto gentilo Va Devo assolutamente capire dove andare E dove cazzo sono Santa miserica Come sarà un dito in culo La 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 Eh ci sono andato lo stesso Oh no porca Ma qui mi vogliono tutti male Però eh Scusate dove cacchio Devo andare Una volta che riuscite A andare di là Porca la vacca Col flit Ok Allè Scusi sa Niente di personale Ma Avrei bisogno di togliere Un attimo dei coglioni Perché siamo Eccoci qua Mamma mia Curiamoci Adesso si fa Devo togliere Potenzialmente Che per il momento Non mi serve più Lo togliamo Grazie Dopo finchè non muoio Mi sa chi non Entra in zino Oh Salve Mi sei bloccato Ok Ok lo sbloccheremo Spero trovo un metodo Questo Aspettate Ok Allora qua non ho capito Dopo ci capirò Vedrò Ma adesso andiamo qua Perché Credo Che grazie a cattografo Le cose andranno un po' meglio Allora qui devo andare Questo Penso che mi mandi Qua Cioè non capisco Cioè questo è collegato a questo Non ha senso Questo è collegato a questo Questo è collegato a quello Quello ha senso Qua come ci arrivo È un bel dito in culo Ecco come ci arrivo Mamma mia che brutta cosa Ci sarà da divertirsi veramente Eh Uno Due Tre Porca miseria Ma che cazzo è caduto qui Ma perché cade sempre tutto qua Allora questo Mi porta di sotto Ah che poi dovrò arrivare Ho capito Però adesso non mi interessa Perché sono di sopra Vorrei Ok Ahia L'ho presa in pieno Mamma mia Quanto male ci stiamo facendo Porca miseria Dopo non conoscendolo Avendolo mai visto E anche fatica Mamma mia È ovvio Ok Prendiamo proprio Più possibile E adesso in teoria Questo qua Doveve portarci Là Vero? Un attico Fantastico Che bello Per una bush fight Ne ho vedevo proprio l'ora E quindi Come cazzo Faccio Ah mi faccio malo Quindi devo Oh far così Beh non sembra difficilissimo Ok Non gli sto facendo Ancora Un cazzo Cioè Guardate Oh la miseria Mi hai scaricato Una diarrea di roba Eh Questa sarà divertente Ragazzi Divertente Divertente Ok È perché Non riesco Assolutamente A capire Aspettate Un attico Sono sicuro Che Se ci capissi qualcosa Sarebbe anche facile Allora Allora Ok Sono abbastanza sicuro Che sia facile Solo che Devo prenderci un po' la mano Ok Cervello laser Ho fatto Questa Bene Dai Già due Meglio di niente Insomma Ok Quindi io farei così Poi così E così Siamo quasi più Dai Adesso Guardiamo Bene La Vado Qua Vado là Quindi penso Che devo andare qua O devo andare qua Perfetto Scusate Eccoci qua Tutto pieno Siamo tutti pieni Porca La flacca Aspetta un attico Non è che lì sopra C'è qualcosa No è stata solo Una mia illusione Mi sono incognito Così tanto Che Eccoci qua Eccoci qua Sono fatto Scusate L'emozione Un po' Una cosa Un'altra Dai ragazzi Vediamoci qua Così almeno Facciamo video lineari Questo è tutto E vedete come solito Anche commentate Se piace La serie di fammi Sapere Cosa pensate E per adesso Vedere il suo Toshiba Ciao Ciao Ciao